Hey, nothing you can say, because he's gonna train what you've done to me, now it's time to shine, I'm gonna take one man. No, no, ci sono, ci sono. E sto punto al tetto come a me? No. Però mi hanno rubato l'unica arma che c'è là. Ehi, revolver e pistola. Non si è fatto danno buttandosi giù? Uno. Sì, è sotto di me. E' fuori? Ma non ho visto sotto il camion. Eri sotto il camion pure. Sì, sono pieni di vita. E' quanta vita. Oh! OHHHHH! Balla, balla, balla! Con 8 di vita non c'ha fatto. Cosa cazzo ha fatto? Non ci posso credere come minchia ha fatto. Adesso morirò per la trappola, lo sai, vero? Quella l'avevano fatta? No, non l'hanno ancora fatta. MINGHIA! Anche un lanciarazzi avevano. E' la madonna, guarda che armi! Ne abbandono uno. Allora, guarda che... Cool. ... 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 Mi sa di fatto che non è più là dentro Mi salito Complimenti Ah sta risalendo Mi salito Ancora vivo Cioè magari per abbattere uso questo e non quell'altro Che fa più danno Comunque non è lui che è vivo E' un altro che lo sta cercando Uh guardare Uh tio Ce ne sono altri Dai è di fianco non ha subito niente Tutti qui Guarda quelli là Ce ne è un altro dietro che sta sparando in questa direzione Sagace il ragazzo Sta salendo qualcuno Esatto da lì Eccolo Beh noi risolviamo tutto così Io non ci sono Vabbè Un ragazzo è partito Ma io non sono stato Ma sono nemici pure Questi qua non si sono visti ti immagino No no Sono i due che si sono buttati giù Non mi sa Non mi sa Mi ho solo due Di grazie purtroppo Eh vabbè dai Sì ma che color Eh sei certo Mirato perfettamente alla testa Per fargli un critico Dai Ma ce ne sono altri sotto Ma sono tutti qui Ecco lui la va a morire contro gli altri E' arrivato il momento No vabbè Ce ne è un altro a destra eh No l'altro è andato a sinistra No no l'altro l'ho visto andare lì a destra E' andato là quello biondo C'erano due donne lì a destra Adesso l'altra donna Eccola la giù La vedi Ecco Un giorno Vabbè tutti qui solo Ma si vedono almeno C'è no ma è incredibile Cioè Stai facendo tutti lo stesso gioco E se sparavo il razzo Almeno se lo guardava Se ne accorgivano Tempesta ha inghiottito Tempesta ha un dormito Vabbè c'ha inghiottito Quello lì che è lì giù E' un demente Andiamo a unirci E' un'altra donna E' un'altra donna E' un'altra donna E' visto a sinistra Eh sì l'ho visto Ma ci sono questi Due che non so cosa stanno facendo E' un'altra donna Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.